Benvenuti in diretta su shritalia.com, il canale di informazione e aggiornamento che abbiamo riattivato dal 1° di ottobre, tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, dalle 12 alle 12:15, 15 minuti di aggiornamento, novità, approfondimento sui temi del lavoro. Siamo ritornati in una situazione di grande emergenza e continuano uno dopo l'altro a uscire provvedimenti normativi che introducono nuove misure per le attività, le imprese e il lavoro. Cominciamo come sempre con le notizie dell'ultima ora e le notizie dell'ultima ora cominciano da alcune anticipazioni su quello che è il decreto ristori bis. È in uscita, si dice per oggi, già ci sono le bozze definitive, il nuovo decreto sui ristori con i ristori per le aziende colpite dalle nuove limitazioni. Saranno previsti che cosa? Congedi retribuiti al 50% e bonus babysitter per aiutare le famiglie nelle zone rosse con figli in didattica a distanza. I congedi saranno alternativi allo smart working, quindi si avrà diritto al congedo se non si può prestare attività con la modalità del lavoro agile. Saranno prorogati i termini per la richiesta della CIG, i termini di decadenza per inoltrare le domande, ma, e questa è una delle novità più attese, la CIG sarà riconosciuta anche agli assunti dopo il 13 di luglio e quindi questo che era uno dei punti aperti dovrebbe essere risolto con il decreto ristori bis in uscita tra oggi e domani. Dovrebbe poi essere sospeso il versamento dei contributi, delle ritenute fiscali e dell'IVA per il periodo dei blocchi per le attività e le imprese colpite dai divieti. Fondo perduto esteso e credito d'imposta per gli affitti. Sarà prevista l'estensione dei contributi a fondo perduto alle attività che non erano nell'elenco del primo decreto, mentre per le attività definitivamente chiuse nelle zone rosse e arancio il contributo sarà raddoppiato rispetto a quello della scorsa primavera. Quindi è in uscita un decreto con tutta una serie di misure che vanno ad aggiungersi, ad integrare quelle già contenute nel primo decreto ristori. Ci saranno anche aiuti extra per i negozi nei centri commerciali con un aiuto extra pari al 30% del contributo ricevuto sulla base del decreto di maggio e questi aiuti extra dovrebbero essere previsti anche per quelle imprese, quelle attività che sono nuovi beneficiari. In particolare per le aziende con più di 5 milioni di fatturato dovrebbe essere anche per questo previsto un contributo extra se si tratta di attività e di imprese dentro le zone rosse e arancione. Terapie intensive al limite, a rischio 5 regioni con un'ordinanza del presidente della provincia di Bolzano, l'Alto Adige entra in zona rossa, esclusi per il momento altri ingressi in zona rossa. Come sappiamo, il governo decide quelle che sono le limitazioni, lo ha fatto con l'ultimo DPCM e poi con l'ordinanza del Ministro della Salute, poi le regioni possono introdurre misure più gravi, più gravose. Quindi così ha fatto la provincia di Bolzano con un'ordinanza di cui si è avuta notizia ieri. Per il momento invece altri ingressi sono esclusi, ma lo vedremo tra pochi giorni perché fra pochi giorni scade il primo periodo di osservazione, i primi 14 giorni di osservazione. A rischio chi? Liguria, Veneto, Emilia-Romagna e Campania, oltre all'Umbria, perché potrebbero passare in arancione con le prossime rilevazioni. Intanto oggi dovrebbero cominciare ad arrivare i primi bonifici. Si parla di 211.000 bonifici dall'Agenzia delle Entrate per i contributi a fondo perduto. Chiarimenti sull'ultimo DPCM. Ministero dell'Interno e FAC intervengono per dare alcuni chiarimenti sulla portata e il perimetro delle limitazioni. Ne abbiamo selezionate due. Per i professionisti di studio, per i professionisti come noi che hanno studi professionali, è obbligatorio l'uso della mascherina se non si riesce a garantire il distanziamento di almeno 1 metro. Quindi
a tutti quelli che hanno studi professionali, collaboratori e dipendenti, strutture all'interno, obbligo della mascherina se non si riesce a garantire il distanziamento tra un collaboratore all'altro di almeno 1 metro. Regole rigide poi anche per chi usa l'auto con persone non conviventi, quindi anche questa è una misura importante che impatta sul lavoro. Solo il guidatore nella parte anteriore della vettura, 2 passeggeri al massimo dietro e tutti con la mascherina. Al via le domande per il fondo di nuove competenze. È stato pubblicato in questi giorni l'avviso del fondo nuove competenze, quindi al via le domande per attivare i percorsi di formazione utilizzando le risorse del fondo che consentono, lo ricordo, di finanziare il costo delle ore di lavoro destinate alla formazione e la copertura dei relativi contributi per le ore destinate alla formazione. Importante notizia, questa è quella che riguarda la somministrazione a termine, perché è stato sottoscritto in questi giorni un accordo collettivo per il settore della somministrazione che chiarisce un punto che è rimasto aperto. La proroga a causale di un contratto di somministrazione a termine concordata in forza di quanto previsto dal decreto di Ferragosto non va conteggiata ai fini del numero massimo di proroghe che si possono fare. Questo è il chiarimento contenuto nell'accordo collettivo sottoscritto il 2 novembre tra le parti sociali del settore della somministrazione. Perché è importante questa intesa? Perché chiarisce uno dei punti aperti della disciplina, frutto, come sappiamo, di continue manipolazioni in questi mesi per effetto della decretazione d'urgenza. Sul tema invece, per quel che riguarda i contratti a termine, quindi non di somministrazione a termine, ma di contratti a termine, contratti a tempo determinato stipulati direttamente da impresa e lavoratore, ricordo che era intervenuto l'Ispettorato Nazionale del Lavoro con una nota del 16 di settembre. Questa nota aveva chiarito che per i contratti a termine la proroga a causale non si conteggia nel numero massimo delle proroghe e possono farsi rinnovi senza soluzione di continuità e senza rispettare il periodo di intervallo cosiddetto cuscinetto. Nonostante questo intervento del Ministero del Lavoro, dell'Ispettorato Nazionale del Lavoro, erano rimasti molti dubbi e l'accordo sulla somministrazione permette ora di superare ogni incertezza, almeno per quel che riguarda la somministrazione a termine. Bonus impatriati a chi rientra in Italia per lavorare a smart working. Con il decreto crescita, se vi ricordate, le condizioni per accedere al regime fiscale agevolato degli impatriati sono state notevolmente semplificate. E oggi un soggetto residente all'estero che decidesse di venire in Italia per lavorare godrebbe di un notevole beneficio di carattere fiscale. Ci si è chiesti se questo regime speciale possa valere anche nel caso in cui il soggetto che rientra in Italia, ma potrebbe essere anche uno straniero che viene a lavorare in Italia, continuasse a lavorare per un'azienda non residente in Italia, lavorando in Italia in smart working. Quindi pensiamo al caso di lavoratori italiani che rientrano in Italia per lavorare in smart working per un'azienda straniera o stranieri che vengono a lavorare in Italia in smart working. Ci si è chiesti se il regime fiscale agevolato per gli impatriati possa operare anche per questa ipotesi. A favore di questa opportunità sembra porsi l'Agenzia delle Entrate nella risposta all'interpello 341/2020 a cui vi rimandiamo. Infine una segnalazione. Consulenti, Fondazione Consulente del Lavoro, non è vero che la cassa senza contributi non costa niente. Giusto intervento dei consulenti del lavoro, della Fondazione dei Consulenti del Lavoro, per ricordare che in caso di cassa a 0 ore senza contributo restano comunque a carico dei datori di lavoro gli accantonamenti per il TFR, come i contributi alle casse di assistenza sanitaria integrativa e i contributi agli enti bilaterali. Poi continua a maturare l'anzianità di servizio e maturano anche le ferie. Ecco perché, conclude la Fondazione Studi, i costi per dipendente sono comunque quantificabili in migliaia di euro all'anno, anche in caso di cassa a 0 ore senza contributi.
3 come sempre i webinar della settimana. Cominceremo domani pomeriggio dalle 15 alle 16 con Elisa Pavanello ed Enrico Cabinato che faranno il punto su quelle che sono le novità del decreto ristori bis e tutte le novità del lavoro o per il lavoro contenute nell'ultimo DPCM. Poi mercoledì torniamo a toccare un tema molto importante, quello delle assenze per problematiche collegate alla gestione Covid. Congedi, assenze, malattia, quarantena. Abbiamo riaggiornato il vademecum con tutte le domande, tutte le risposte e lo guarderemo, ne parleremo insieme a Valentina Fabruzzo e Simone Cocchetto. Poi Simone tornerà anche giovedì a parlarci di welfare e strumenti per rimodulare le retribuzioni nell'ambito del nostro progetto Reset. Toccheremo i temi del welfare facendoci questa domanda: come si costruisce un sistema di welfare vero? Questi i temi dei prossimi webinar, adesso spazio alle domande e le risposte. Cominciamo con la domanda numero 1. Recarsi a un colloquio di lavoro in una zona rossa rientra nelle comprovate esigenze lavorative? La risposta è sì, può rientrarvi. Nelle zone rosse, come sappiamo, ci si può spostare soltanto per comprovate esigenze di lavoro. Molte aziende stanno comunque facendo i colloqui a distanza. Se vi fosse la necessità di un colloquio in presenza, si può fare facendosi inviare una comunicazione scritta riferita al colloquio da esibire in caso di controllo e da segnalare nella autocertificazione. Seconda domanda. Chi è che è autorizzato a non usare la mascherina? Vediamo insieme la risposta. Come sappiamo è sempre obbligatorio portare con sé la mascherina. È obbligatorio usarla nei luoghi al chiuso diversi dalle abitazioni private e in tutti i luoghi all'aperto, ad eccezione di quelli dove è garantito il distanziamento rispetto ai non conviventi. Abbiamo visto prima, ad esempio, che negli studi professionali la mascherina va indossata se non si può assicurare la distanza di almeno 1 metro tra le persone. All'esterno ricordatevi che se si fa attività motoria si deve comunque garantire, si può fare senza mascherina, comunque il distanziamento sociale di almeno 2 metri. Sono escluse le persone che stanno svolgendo attività sportive e motorie, l'ho detto poco fa, i bambini di età inferiore a 6 anni e le persone che hanno patologie o disabilità che sono incompatibili con l'uso della mascherina. Queste 2 delle tante domande che riceviamo tutti i giorni al nostro portale espertolavoro.com, a cui faccio rinvio se avete dubbi, domande a cui cercate una risposta che vi aiuti a capire e che sia soprattutto utile. Chiudiamo infine con storie, interviste e pillole del lavoro. La segnalazione di oggi è sempre riferita al nostro magazine laborability.com, e-commerce, virtual assistant e social store, così rinasce la moda, questo è il titolo dell'articolo che vi invitiamo a leggere. Perché è interessante? Perché si parla di come il mondo della moda e dei negozi sta provando ad affrontare questa crisi epocale, provando a inventare un nuovo modo di vivere l'esperienza alla vendita, che non può essere quella di portare i prodotti dentro un canale, ma di costruire nuove esperienze di vendita del tutto diverse rispetto a quelle che avevamo immaginato fino ad oggi. Quindi articolo davvero interessante per capire cosa si sta facendo sulla costruzione dei negozi virtuali. Finiamo qui con la puntata di oggi, lo spazio adesso torna domani con 15 minuti di aggiornamento e domani pomeriggio con il webinar dedicato all'ultimo DPCM e al decreto ristori bis in uscita oggi e in gazzetta domani. Buon pomeriggio a tutti!